Una storia lacrimevole con le tue bugie confusse in quel guscio untuoso che puncia di prosciutto buffito! Dovrai romperti in due! Guarda cosa ho trovato! Qualcuno ha perso i suoi soldi! Tu sei pericolosa, amiccia! Amity dice che a te piace il pericolo! Pensa solo a tutti i guai in cui potremmo cacciarci! Io e te, noi due insieme! Volendo possiamo rubare tante, tantissime uova d'oro! Grazie!